Preghiera della Sera O dolcissima Vergine Maria, è giunta la sera. L'idea della fatica che mi attende è qui a me vicina. Metti la tua mano sulla mia fronte, arresta il mio pensiero, perché domani il tuo povero figlio si desti più forte e riprenda allegramente il peso del nuovo giorno. Metti la tua mano sul mio cuore, Lui solo vegli sempre e ridica al suo Dio un amore eterno. Amen.